quinta devo giocare. Mamma mia, che coordinazione di pezzi! Che grande coordinazione di pezzi, ragazzi! Ci avviciniamo in modo imponente. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Battoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.battoscacco.com. Allora, qui ci arriviamo a 1900 o no? Su, forza, bene, coi neri. Ottimo modo per arrivare a 1900. Faremo aperture veramente tricky. Vediamo un pochettino se riusciamo. Macedonia, Armenia, bene, ottimo. Faremo aperture più tricky che mai, ragazzi. Tenteremo il tutto per tutto. Mi aspetto un alfiere C4 in qualsiasi momento. La grandissima. Cioè, tu vuoi giocare la partita italiana contro un italiano che potrebbe farti la 300 in un qualsiasi momento. Pivello. E andiamo di gambetto Rousseau. Mamma mia, che potenza, che potenza. L'ho giocato in un torneo di recente contro un bambino e ho perso. Mi ha fatto subito cavallo G5. No, aspetta, cos'è che mi ha fatto? Mi ha fatto una roba che non avevo mai visto e tipo ho perso la torre alla quinta mossa. Ecco, questa no, questa non deve essere buona perché lui pensa di rifarsi in questo modo, ma non deve essere buona. Allora adesso non è che io sia grande esperto della teoria, che tu vuoi arrivare qui con l'alfiere è abbastanza chiaro, è anche chiaro che io posso fare questa. Sì, forse questa ci vuole, forse questa ci vuole, perché alla fine su questa io prendo il the center. Sì, io penso che questa qui nel bene o nel male ci voglia sempre, voi che dite? Anche se io devo andare per l'arrocco, sì dai, questa ci vuole. Brutta situation nella quale mi sono andato a cacciare su questa, cattura, ma sì, facciamo così. Devo capire se. Vabbè, dai, giochiamo normali. Contro il bambino giocai alfiere C5, mi fece perdere. Perché poi, se l'analizzate con i vari diversi motori, vedrete che tipo Stockfish dà come migliore alfiere C5 e Chess alfiere 7 o viceversa. Quindi bisogna veramente capire quale delle due è migliore. Adesso donna di 7 e voglio roccare lungo. Ogni tanto sai, è anche divertente cambiare, fare robe strane, soprattutto contro i bambini che hanno una memoria di ferro, si ricordano tutte le varie linee da. E quindi va bene utilizzare queste robe strane. Adesso vado di donna qui, tu cambi, arrivi con l'alfiere e non mi fai più arroccare. Penso che sia questo semplicemente il tuo piano malefico, ma io vado qui con il cavallo e quindi va bene. Fammi calcolare, vengo qui, tac, tac, alfiere, arrocco lungo, catturi, ma secondo me non c'è alcun pericolo all'orizzonte. E fu così. E fu così che adesso può arrivare qui il cavallo se io tolgo la donna. Al che ti devo dare l'alfiere, tu arrivi qui non posso più arroccare. Donna di 7, cavallo G5, H6, scacco G6, però cade H6. G5 può essere la soluzione a tutti i miei mali. G5 la farò, non è vero. È la soluzione a tutti i miei mali? Lo scopriremo fra pochissimo. G5 sai che non sembra male. Mamma mia che brutta mossa. G5 tac tac tac, scacco di donna, no, non va bene. Vabbè, io devo giocare qualcosa. Tac, cavallo qui, arrocco lungo e io me ne infischio. Arrocco lungo, tu vieni qui. Vabbè, dai, facciamo così. Facciamo così, se tu vieni qui faccio finta di nulla. Faccio finta assolutamente di nulla. Perché? Perché devo assecondare i tuoi piani diabolici. Tra l'altro, se mi cambi questo alfiere sono anche felice, perché questo alfiere non ha troppa vita, a differenza di questo che invece è vitale.
Ragazzi, senza piani, non sa cosa fare. Totalmente spiazzato. Totalmente spiazzato. C3, vuoi spingere di 4? Vuoi spingere di 4 o vuoi aprirti la donna per il mio arrocco lungo? Probabilmente più la seconda. Ok, vediamo un po' di robe. Adesso, ok, questa torre andrà qui a fare un po' di robe. Tu spingi qui, devo creare uno spazio per questo cavallo. Devo creare uno spazio per questo cavallo. Assolutamente. Questo non è uno spazio. Sì, c'è sempre questa che è sempre molto buona. Su questa potrei anche considerare cose brutte. Sì, devo creare uno spazio per questo cavallo. L'ho già detto? Secondo me non l'ho detto. Devo creare uno spazio per questo cavallo. Sì, penso che vinca questa ora. È una mossa brutta, ma crea lo spazio di ritirata. Purtroppo non potevo metterlo qui e nemmeno qui, perché sennò era veramente morto sto povero cavallo. Adesso attacco qui e attacco qui e sono pronto anche per fare RB8. Se mi catturi qui mi apro la colonna. Bene, bravo, fai bene a non catturare. Anch'io al tuo posto non avrei catturato. E adesso però... Ok, guardate che bella la mia coppia di alfieri. Con 2 minuti in meno noi pensiamo alla coppia di alfieri. Questa penso che sia abbastanza obbligata. Esatto. Tra l'altro io potevo fare forse robe di questo tipo perché giocavo sull'inchiodatura, no? Che stupido. Forse potevo farle. Ho mosso così di fretta. Ok, c'hai sempre l'inchiodatura, però questa è rischiosa perché fai C4 e forse è un pochino rischioso, però questa mi piace. La spinta non mi fa paura, onestamente, quindi se spingi catturo così, no? A parte che perdi la donna, a parte tutto. Questi pedoni qui deboli li vogliamo attaccare, così? Ma no, niente, no, ti apro solo le colonne contro il mio re, quindi direi di no. Adesso arriva questa che secondo me è molto carina. E su questa io ho sempre sacrifici, oppure c'ho anche H5 che mi ispira tanta fiducia. Vediamo un po' che si inventa il mio amico. Questa inchiodatura qui è potente. Questa autoinchiodatura è potente. Dai, vediamo di non perdere per il tempo. Siamo in una 5+5. Partita interessante, potrebbe finire in vari modi. Tu hai tolto il cavallo, giustamente questa comunque continua a essere forte come mossa. Tu vuoi venire di qui. Secondo me non succede assolutamente nulla. Questa va fatta perché è troppo forte come mossa. Non capisco come vuoi manovrare con questo. Ok, vuoi attaccare l'alfiere. È il momento di torre qui. Mi libero della coppia di alfieri per attivare tutte le mie forze. Qui, amico mio. Qui sono drammi. Qui sono drammi. Lasciatelo dire da uno che se ne intende. Lasciatelo dire da uno che se ne intende. Allora, vediamo un po'. Sì, secondo me questa manovra era poco efficace, credo, eh. Adesso non è che voglio fare il megalomane. Questo alfiere qui prenditelo pure, te lo do. Forse l'unica cosa in cui mi romperesti le scatole è se provi a iniziare a... Anche se io ho questa... Questa mi romperebbe un po' le scatole, sinceramente. Però penso che devo iniziare a contrattaccare. Eccolo qui. Mi ha sentito l'infame, mi ha sentito. H5. Spingi, spingo, spingi. Donna qui, cattura. Sì, dai, va bene, va bene. Io vado per la mia strada. Io continuo ad andare per la mia strada. Ormai questa è una gara a chi spinge di più. Sembra un film erotico. La gara a chi spinge di più, però d'altronde talvolta, no? La vita bisogna, no? Va bene, dai ragazzi, che qui ci sono anche ragazzine che guardano i video. Ma che razza ad esempio sono? Che esempio sono? Esempio di uno che si prende un matto bruttissimo. Questo potrebbe essere un bruttissimo esempio. Ho paura. Posso dire che ho un po' paura, però
confido. Ho paura, però allo stesso tempo confido. Confido in varie cose. Se tu spingi qui, io forse ho veramente... No. Se tu spingi qui... Tu spingi qui, io forse ho alfiere qui, che su cattura, scacco, non va bene. Su questa qui, questa non va bene assolutamente. Bene, dai, devo spingere. È chiaro che debba spingere. È chiaro che io debba spingere. Mi sembra ovvio. Ok, cambio, tu spingi e ritirata di donna. Questa pesava, però va bene, dai, l'abbiamo fatta, sapevo che arrivava, ma non è un problema. Adesso potrebbe esserci questa manovra di torre, che potrebbe essere insidiosa, barra devastante. Ok, mi ha fatto togliere la donna, mi ha messo la donna qui che onestamente è un gran favore. Questo lo ritengo un gran favore. Adesso siamo pronti per spingere, no, però si crea questa casa per il tuo cavallo. Adesso la mia donna punta a raggi X qui, quindi può esserci questa apertura qui. Se tu spingi G3 arriva il matto. Ok, mi minaccia il cavallo, solite rotture di scatola inutili. Andiamo qui e andiamo qui. Andiamo qui sempre per far pressione sul punto del matto, che arriverà a breve. Sappilo che arriverà a brevissimo. Arriverà meno di quanto tu possa aspettartelo. Cavallo F4, spinta per farti andare via il cavallo, matto. Così andrà, così. Me lo sento ragazzi. Tra l'altro attenzione, ha meno tempo di me. Attenzione. Attenzione, sì, ha fatto una cavolata a farmi venire qui con la donna, perché adesso sono solidissimo. Sto pensando a sue manovre d'attacco, ma non ci sono. Io c'ho questa che è veramente potente. Forse potrebbe tentare di spingere per rovinarmi un po' di robe. Forse questa spinta. Se spingo c'è alfiere qui. Ma non lo so. Qui ok, penso che lui stia tentando un po' di attacchi disperati. Tra l'altro io adesso minaccio anche questa, semplice entrata. Quindi penso che lui prenderà provvedimenti contro questa semplice entrata e io prenderò provvedimenti contro il suo re, direttamente dalla notte degli Oscar. Attenzione che arriva, sta arrivando il matto. Sta arrivando. L'ho chiamato e arriva. Oh! Arriva? Sì, arriva ragazzi. Sta arrivando, me lo sento. Me lo sento che sta arrivando. O mi dà il cavallo. Mi dà il cavallo. Però io prima questa, che è ancora più potente, forse. Scacco, poi mi pappo il cavallo gratis e poi entro anche qui. O forse entro subito. Tu vieni qui. Scacco di torre, matto. Entro subito. Tu vieni qui. Scacco matto di torre. Vediamo se ho calcolata bene. Entro subito. Tu sei costretto a venire qui, matto di torre. Yes. Mamma mia, che coordinazione di pezzi. Che grande coordinazione di pezzi, ragazzi. Ci avviciniamo in modo imponente, potente, contro il 1009. Mi chiede la rivincita, ma è tardi e devo analizzare. Ho fatto anche un errore. E andiamo su revisione analisi. Vediamo che cosa è accaduto in questa partita. Ah, non me la fai analizzare perché devo cambiare account. Cambiamo account, esci. Allora, come cacchio si faceva qui?
Ok, ci siamo, precisione 81%, pensavo di più, vediamo che cosa è successo. Un errore grave ho anche commesso, ottimo, vediamo cosa dice il mio amico. Ok, questa sì, forse questa non era la più buona di tutte. Qui devo giocare H6, va bene. F4, sì, F4 la si gioca, non credevo che era questo il momento di farlo. Ok, è sempre F4 mi dice. Ok, va bene, questo è un errore, non devo permettere probabilmente che lui mi... Ok, sì, doveva fare forse cavallo G5, ho arroccato lungo, alfiere F6, buona, questa ok. Ah, era un pedone gratis. Sì, però ecco, non l'ho neanche presa in considerazione, uno perché gli avrei aperto la colonna B, cioè questa non è umana come mossa, e due avrei perso l'alfiere più forte, quindi ok, il computer dice che è una grande svista, ma ripeto, non so se l'avrei fatta. Ok. Forse devo giocare questo per bloccare ogni iniziativa, perché avendo anche il pedone qui ci sta computer, hai ragione. Invece mi sono lasciato prendere dal panico, qui devo giocare, cosa che mi dici? Sempre questa spinta qui, va bene. Ok, sempre quella spinta devo giocare. C6? L'avevo pensata C6, però davvero amico, devo giocare C6? No, dai. Su questo è errore grave perché C6 cosa succede? Donna... Ok, quindi dice che è andato in vantaggio lui, ci credo. Però prima doveva fare subito C6 perché su donna C8... Boh. Cioè non vorrei... Dice C per B7. Donna per B7. Sai che tutto questo mega vantaggione di più 3,86 non lo vedo? Ah, c'era cavallo C5. Ok, adesso inizio a vedere qualcosa. Ok, sì. Sì, ok, non abbiamo giocato in modo preciso. Questa forse non è stata preciso. Cavallo G6 e adesso è arrivata questa manovra che dice che dovevo prima spingere. E invece no, perché è più silenziosa. Questa manovrina qui di cavallo ha un non so che di silenzioso. E qui ho sbagliato perché D4, tac, scacco, entrata di donna, matto, matto. Mamma ragazzi, quando mi supportate così mi gaso all'infinito e voliamo verso i 1900.